Ti prego, si, portami a casa. Sto male, ho bevuto, devo andare a cagare. Ma sto a bevere. Te lo sto a chiedere io, te lo sto a chiedere io, a favore, no? Ma sto a embriare che non posso guidare l'uno, che poi te conosco, so come va a finire. Ti pare? Ti pare? Sì. Grazie, eh. No, di che? Mi ha accompagnato. Che mi ha ansia un po' tornare a casa da solo di notte. Mi fa paura, mi fa paura un po'. Vabbè, non c'è sta stasera. Poi ho un cellulato la patente, ma l'hanno levata. Ti hanno ritirato la patente? Eh sì. Ma devo fare testa del capello ogni due metri in macella. C'è la cintura? Sì. Sì, sì. Sì, allora. Che cos'è? Cazzo che me lo so trovato addosso. Cinque e sei, i cazzi miei. Ma è un etilometro questo? Sì, me lo so trovato in tasca. Vado a provare. Vado a provare. Soffia? No, perché soffia? Così, con gli ardia, così, a sapere? No, no, dai. Dai, soffia. Soffia. Ho detto soffia. Perché? Soffia. Meglio. Soffia bene, dai. Soffia bene, dai. Soffia bene, dai. Ma perché? Soffia bene, dai. Soffia bene, dai. Dai, Luca, perché mi sta mettendo ansia sta cosa? Soffia, dai, perire. Soffia. Per favore, accosti, metta la freccia, accosti. Accosta, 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 metti la freccia. Scusate, non volevo. Ah, non lo so. Che voglio spazza? Può darsi che non sappia cosa di goss. Ho scelto te una guardia per amico. Volevo solo vivere la vita. Invece mi è scattata la bevuta. A presto.